Per questa notte brava il teatro Cosvillipo ha deciso di stupire tutti con tanti effetti speciali. Fiori, fiori, fiori e tanto colore. Flower, power, peace and love. Buonanotte brava. Caffè, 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 caffè. Auguri, buon compleanno. Grazie. Siamo lì, siamo lì, notti brave. Ma di chi è questa idea? Ed è un suo collaboratore Stefano Vitucci che ci teneva a farti gli auguri e anche, insomma, serata Flower Power, che bella serata per festeggiare. Sì, ma diciamo che è il tema che scelgo ogni anno, perché i miei amici sono anni 80, come me, per questo. Allora, tanti tanti auguri e buonanotte brava, che questa per te sia una buonanotte brava. Grazie. Grazie. Grazie.